Guerriero di Vita Che la sera i colori d'ocra e di paglia brillino insieme come aurora e tramonto Che il volo di oggi atterri al di là di un futuro che abbaglia come gli occhi di un bimbo Che le voci di un eco risuonino a volte da vere certezze che avrai nella fede Di te mi dirai che sei il caldo pensiero che scalda le ombre più fredde dei venti Che spazi tempeste in cambio di sole che raggiante sarai toccando la nebbia Che un'estate in attesa è una promessa esaudita Scudiero del mare, soldato dei tuoni, guerriero di vita